Salve a tutti, bentornati sul mio canale, bentornati in questo nuovo video. Oggi parliamo di lenti aggiuntive per gli smartphone. Allora, come voi sapete, ci sono varie aziende che fanno lenti aggiuntive. Tra le più famose e quelle di più alta qualità sono lenti della Moments, una ditta canadese che fa veramente delle lenti ottime. Però negli anni le ho testate un po' tutte. Poi mi sono soffermato sulle Holoclip. Le Holoclip perché erano quelle che qualità, prezzo, prestazioni davano una maggior garanzia, in più quelle più facilmente reperibili in Italia senza dover pagare alti costi di trasporto e doganali. E ho sempre snobbato lenti tipo le Apexel, che sono lenti di media-bassa qualità che possiamo trovare anche su Amazon. Se non che ultimamente la Apexel ha fatto una lente che si chiama HD, quindi sono lenti HD che hanno una qualità che mi ha strabiliato. Non dico che siamo uguali alle lenti della Moments, ma ci arriviamo molto vicino, anche come qualità costruttiva. E voi direte, vabbè, gli smartphone ultimamente, poi quelli di ultima generazione, hanno tutti la grandangolare incorporata, quindi cosa mi interessa avere delle lenti aggiuntive? A parte che, come voi ben sapete, la lente principale è una lente che ha maggior luminosità della lente grandangolare e di solito anche maggior risoluzione, quindi ampliare quella lente porta a un maggior risultato. Ma oltre a questo, una lente grandangolare, oppure se volete, perché poi ci sono anche le lenti zoom o le lenti macro, può tornare utile per mille cose. Adesso vediamo un attimino, per esempio, come usare su iPhone 12 Pro Max la lente grandangolare. Andiamo a vedere dove è. E in questo momento abbiamo la grandangolare della Apexel su. Vi faccio notare che per i video, ovviamente per le foto si vede qualche aberrazione ai lati, però com'è perfettamente impostata sulla fotocamera anteriore dell'iPhone in questo caso. Eccoci qua, vedete, con la lente, senza la lente. Quindi dovete fare un vlog, camminate per strada, volete che si veda il panorama, il paesaggio mentre parlate, mentre vi inquadrate, questo può esserne l'utilizzo. Certo, si può prendere il telefonino, lo smartphone che voi utilizzate, stesso Android o iOS, e girarlo e quindi avere, però non ci si vede più nel display, e a volte vedersi nel display può essere utile. Ma andiamo a vedere un attimino le lenti. Questa è la confezione della Holoclip, questa era la confezione per l'iPhone X, quindi con l'attacco per l'iPhone X. Ecco, vedete che c'è l'attacco per l'iPhone X e in più c'è questo accessorio che può essere utilizzato per aperto e utilizzato per appoggiarci il telefono. Se riesco ad aprirlo, eccolo qua, per appoggiare il telefono in questa maniera. E poi qua invece abbiamo la clip, diciamo quella generale, che può essere utilizzata su qualsiasi smartphone, la clip universale, e in più le lenti possono essere cambiate sulla clip. Però vedete, le lenti sono piccoline, la lente in sé, il corpo della lente è metallico, per cui non c'è nessun, ed ecco qua, però la messa a fuoco deve essere ben centrata all'interno di quel forellino. In più la clip universale l'ho trovata abbastanza scomoda, non è comoda come può essere quella di altre marche.
e il costo è piuttosto altino, perché parliamo grosso modo clip e lenti e una grandangolare e una macro insieme spendiamo oltre le 100 euro. Adesso si possono trovare anche le lenti singole sulle 40 euro. Mentre vediamo, questa è la confezione della nuova Apexel HD, e devo dire che la Apexel tradizionale, quelle che vi vendono per 20 euro 5-6 lenti, sono abbastanza di qualità media bassa con delle aberrazioni. Questo invece tipo di lente, eccola qua, l'abbiamo qua, questa è la Apexel, è in metallo, sembra esattamente una copia esatta delle lenti della Moment. Si leva il cappoccino e in questo caso abbiamo la clip universale e noi dobbiamo far altro che avvitarla, ed ecco qua, il corpo è in metallo e la lente è generosa. Fra le altre cose, per mettere a fuoco non importa se è leggermente spostata da una parte o dall'altra, ha veramente una messa a fuoco veramente semplice. Come vi ho fatto vedere, poi è molto funzionale, potete usarla sull'iPhone, sull'iPad, sull'Android, su qualsiasi modello che volete. Vediamo, per esempio, si può anche aggiungerlo, ed ecco la lente in funzione. Questa qua è una 110 gradi, poi c'è la 170, c'è la macro, c'è dell'HD, sono 3 o 4, però sono veramente fatte di buona qualità. Se noi vogliamo usare quella anteriore, per dire, ecco qua, guardate, perfettamente come si vede abbiamo tutta la nostra ripresa grandangolare. Calcolando che la lente della Apexel costa 25 euro, direi che hanno fatto veramente questa volta un ottimo lavoro. Abbiamo una lente in vetro, non in plastica, di altissima qualità, non paragonabile per ancora alcune piccole cose alle Moments e altre lenti, le Sony, altre lenti di qualità, ma siamo veramente vicini e a un decimo del prezzo, perché una lente della Moments viene tra i 90 e i 120 dollari solo la lente, più prendersi il case oppure avere disponibile l'attacco universale più la spedizione eccetera, rischiamo di spendere sui 160-180 euro. Qua con 25 euro possiamo ottenere una lente di qualità. Sono veramente rimasto meravigliato della qualità. Oggi, anche se non c'è una bella giornata, adesso andiamo a vedere come si vede utilizzandola all'aperto. Cosa non da poco, per utilizzarlo sulla camera anteriore è possibile, visto che qua è piazzata lì, è possibile attaccarlo così, senza dover tirar via la custodia, la cover dello smartphone, per cui non dà nessun problema. Ora andiamo a provarla. Purtroppo la giornata oggi è così, quindi vediamo come funzionano queste lenti della Apexel, le lenti HD. Allora, questa è una ripresa senza lente, ovviamente, come si vede normalmente. Ora inseriamo la lente. Leviamo il coperchio e la mettiamo correttamente. Mi sembra che ci siamo. Ecco qua, invece, come si vede,
con la lente. Vedete che si inizia a vedere bene anche il paesaggio e vedete che non c'è grande distorsione. Questo è il meccanismo della nostra lente. Così funziona la nostra Apexel HD. Direi che va molto bene. La distorsione è minima ai lati e molto luminosa. Vediamo anche che vediamo da fermi, vediamo che la lente veramente ha un'apertura. Questa è 110 gradi, poi se volete un'apertura maggiore c'è la 170 gradi, ma la trovo anche un po' eccessiva. Comunque appena mi arriverà la proveremo e vedremo un attimino l'effetto che fa. Direi che con queste HD l'Apexel riesce a fornire a basso costo una lente di buona se non ottima qualità. Bel lavoro. Come si vede, la nostra lente installata, è da installare, avete visto, e fissata anche con la cover. Allora, perché sono entusiasta? Sono entusiasta di questa Apexel perché veramente non me lo aspettavo. Le avevo provate in passato, ma erano veramente di scarsa qualità, fatte in plastica eccetera. Invece con questo nuovo modello HD si ottiene veramente una visualizzazione chiara. La lente riduce poco la luce, mentre altre lenti di altra qualità la riducono molto di più, e è per tutto e in tutto simile alle Moments, sia come qualità costruttiva che come qualità di visualizzazione. Se poi utilizzate l'applicazione della Moments riducete ancora anche nelle foto quella leggerissima aberrazione che vedete agli angoli, che questa 110 ha quasi per nulla. Quindi a mio parere vale veramente la spesa. Sicuramente è un best buy visto il prezzo a cui viene proposta, e ci vediamo per le conclusioni. Per questo video è tutto, spero che sia stato interessante. Troverete qua sotto in descrizione il link alle mie vetrine Amazon, chiamiamole così, dove potete trovare il link a un prezzo speciale per prendervi anche la lente come molte altre cose. Andate a vederla, così mi aiutate anche nel canale. Per voi il costo rimane invariato, anzi troverete degli sconti, e a me verrà dato un aiuto per il canale. Mi raccomando, iscrivetevi al canale, aiutatemi a crescere, ci vediamo nel prossimo video. Ciao a tutti da Ermanno, ciao!